5, 4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 3, 50, destra 6, scosso, 100, tutto mosso, sinistra 6, per accenno destro, in sinistra 6 e subito molta attenzione, tornante destro, tornante, in destra 6 lunga, 20, tornante sinistro, tornante, 50, destra 6, 30 attenzione, sinistra 3 gira, 3 gira, 50, sinistra 6 gira lunga, il palo chiude e 30 addosso, in accenno sinistro, 50, accenno sinistro, per destra 3 più, 3 più il destra, in sinistra 6, 50, sinistra 5, per accenno destro lungo, in destra 6, al cartello chiude, chiude al cartello, 20, sinistra 6, chiude 4 a casa, 50, destra 6, 50, attenzione, destra 3, 3 attenzione, 50, accenno sinistro lungo, 100, attenzione, chicane, entri a destra, per sinistra 6 lunga, 20, destra 6, chiude 4, 6 chiude 4, per sinistra 3, chiude 4 per il 3, in destra 4, per sinistra 6, in accenno destro lungo, per accenno sinistro, 100, destra 5, in sinistra 4, 4 sinistra, per destra 4 gira, in sinistra 4 chiude e gira, in accenno destro e 50, sinistra 3 gira, 3 gira, 50, attenzione, destra 3 gira e apre, in accenno destro, per sinistra 4, 0, 6, 50, molta attenzione, occhio sinistra 3 gira, 3 gira, 30, sinistra 3, per destra 3 gira e subito destra 2, 3 gira e subito il 2, in sinistra 6, 50, attenzione, destra 6, per destra 5, subito sinistra 2 gira, subito il 2 gira, 150, destra 3 giù in fondo, in accenno sinistro lungo, diventa 5, per accenno destro, gira e chiude, gira e chiude il destro, per sinistra 6, 50, attenzione, qui c'è l'olio, destra 5 e al cartello sinistra 3, per destra 4, 20, accenno sinistro in destra 4 gira, per inversione sinistra, in destra 3 e accenno sinistro, 20, destra 6, per sinistra 6, 50, attenzione, sinistra 3, per destra 2 su ponte, in accenno sinistro, 20, sinistra 5 gira, 50, tornante sinistro, in accenno destro lungo, meglio di 2, diventa 4 e chiude 0, 5 lungo, in sinistra 6, 50, accenno destro in destra 6, per attenzione sinistra 3, 3, attenzione, per destra 3, 30, 3 in destra, 30, sinistra 3, 2 tempi, 50, sinistra 4, per destra 4 e subito destra 4 lunga, in accenno sinistro, per tornante destro, tornante 20, sinistra 3, 2 tempi, chiude sconnesso, ricorda, in accenno destro, 50, accenno destro, per tornante sinistro, tornante 30, destra 6, chiude 4, 0, 4 stretto, in sinistra 3, per tornante destro, 3 in sinistra, per tornante 50, accenno destro, per sinistra 3 gira, 3 gira, 20, accenno sinistro, per destra 3, 3 in destra, 30, destra 4, in sinistra 5, per accenno destro e subito destra 6, per tornante sinistro, subito il 6, per tornante, 150 vista, al palo sinistra 6, diventa 4, per tornante destro, diventa 4 per tornante, 30, accenno destro, per accenno sinistro lungo, 50, al palo destra 5 gira, per sinistra 4 gira, e 20, sinistra 2, 90, 4 gira, 20, 2, 90, 30, accenno destro lungo, 30, sinistra 6, 0, 5, per molta attenzione, ritarda poco, destra 2, ritardalo poco, 50, destra 5, 20, attenzione, sinistra 2, 90 su dosso, 2, 90, 50, accenno sinistro, per sinistra 6, e 20, attenzione, destra 3, 3, attenzione il destra, 100, dosso in sinistra 5, 50, attenzione, accenno destro, per sinistra 4, 20, destra 4, in attenzione, inversione sinistra, per sinistra 4, per sinistra 4 gira, 20, destra 3 gira, 3 gira, 50, sinistra 3 gira, attenzione, occhio interno, non chiuderlo, 50, sinistra 4, chiude 3, 100, sinistra 6, 50, a casa, attenzione, accenno destro, per sinistra 3, 3 e sinistra, in accenno destro lungo, 150, tornante sinistro, tornante, 50, destra 5, per tornante destro, tornante 30, destra 3, per sinistra 2, 150, vista, sinistra 6, sudosso, fine, 50, bene, 7,38, brava, bravo te